qui oggi sul mio canale e oggi signori siamo finalmente tornati con un nuovissimo video e finalmente l'avete già letto dal titolo, lo so già, ma finalmente siamo tornati con le parodie. Mancavano da tantissimo tempo, molti di voi me le hanno chieste: Fra, ma quando fai un'altra parodia? Fighter, perché non porti più le parodie? Oggi raga siamo tornati con le parodie e andremo a fare la parodia della nuova canzone di Carmen Zarra. Nuova poi, è uscita una settimana fa, so io che sono arrivato tardi. Prima di cominciare però devo dire una cosa a tutti voi: tutti quelli che stanno guardando questo fottutissimo video devono lasciare un mi piace, perché se non arriviamo almeno a 400 mi piace io giuro che non vi porterò la parodia su Daniele De Martino. Quindi se volete la parodia su Daniele De Martino mi raccomando qua sotto lasciate 400 like. Un'altra cosa a cui tengo tantissimo raga, io ieri ho caricato un video su Call of Duty, è andato male ma me lo aspettavo quindi non c'è problema, però volevo soltanto chiedervi se potevate aprire quel video, ve lo lascio in descrizione, e anche se non lo guardavate lasciavate almeno un mi piace perché vorrei farlo salire un po' perché ci tengo molto. È una cosa a cui tengo tanto, quindi non vi chiedo di guardarlo tutto ma almeno di aprirlo, di lasciare un mi piace giusto per farlo salire un po' perché ci tengo tantissimo. Trovate il link di quel video in descrizione. E adesso non perdiamoci in chiacchiere e andiamo a fare questa parodia. Vamonos! Aspettate raga, ma ho messo Tran Tran di Sfera Ebbasta oppure ho messo la canzone di Carmen Zarra? Perché non si capisce. Dovrebbe essere una canzone, ma qua c'è un silenzio che fa paura. Voglio, ma sti cicale, logo, fanno un burdello la maronna. Cioè gli alberi sono là fuori, i cicale si sentono a chilometri di distanza. Davide, Pasquale, Giovanni, Francesco, Giulio, Ugo. la voce di fuoco. Allora aspetta che piglio un estintore, una bottiglia d'acqua, qualcosa, perché chi sto te una voce di fuoco, non si mai parla, scatta un incendio, loco che già d'estate ne abbiamo avuto abbastanza. Carmen Zarra. E so che si No, aspettate però, qua c'è un problema, perché Davide è la voce di fuoco, Carmen Zarra invece niente. Pur Carmen Zarra vuole un aggettivo. Quindi Davide è la voce di fuoco e Carmen Zarra che è? Una stronza, Carmen. Ah, vabbè Daniele, quindi Carmen Zarra stronza. We love you Carmen. Sientes que subes lento por todo tu cuerpo. Fermi, fermi perché sto video già mi sta piacendo. Es verdadero. Raga, questo video è un sogno che diventa realtà. Raga, calmo, calmo Francesco, calmo. Pasión que ya lleva tiempo creciendo Benerica Carmen, benerica. adentro. Es un sentimiento sincero. Y tú te vas, te vas, te vas. No puedo más y más y más. Eres un encanto. No, fermi voglio, fermi tutti perché io mo devo fare un cazziatone di quelli mai visti a Pompeo e a Bale. Ma voi sta canzone vi rendete conto l'avete fatta uscire a fine estate? Vi rendete conto che cavolo di canzone che avete fatto uscire a fine estate? Ma se sta canzone, raga, a parte gli scherzi, se sta canzone avesse caricata a giugno, questa sarebbe stata capace di diventare una hit estiva. È bellissima, è proprio estiva. Pompeo, Vale, che mi combinate? La dovevate far uscire a giugno, no mo? Quédate a mi lado. Y tú te vas, no puedo más y más, eres un encanto. Quédate a mí. Come rovinare un video? Ci sta Davide che a Benerica per le ragazze è un bel vedere. C'è Carmen che non parliamo è peggio di peggio, cioè meglio i meglio. E poi belle e buone scichist. Cioè ma fatemi capire mo chi c'è azzecca chi. Si tu me quieres y yo te. È più fisico. E poi mamma ce la vai a maglietta. Comba mamma ce la vai. Facci capite, Te quiero, vamos a hacerlo sin tener miedo. Si m'avo bene, e te ne voglio, facci m'amore. Carmen quando vuoi.
vuoi, facciamo l'amore quando vuoi, Carmen, senza paura, Carmen. Eso se llama amor. Qui lo dico e poi non so come si dice. Se arriviamo a 20.000 iscritti entro il 1° ottobre, mi farò i capelli come Davide D'Aleca. Te vas, no puedo más y más y más. Però voglio, qua c'è qualquadra che non cosa, perché Carmen sta cantando sia italiano che spagnolo, venezuelano. Davide invece solo in venezuelano. Voglio, cacciamo a fambare napolitano o l'italiano a Davide, perché non va bene. Y tú me quieres y yo te quiero, vamos a hacerlo. Vabbè, però c'ha stile Davide, voglio. C'ha stile, mi piace come si veste. Però allontanata Carmen. Tu ricucciaramo, Carmen non si tocca. Già fa cazzotto con Daniele De Martino, povero chissà da pia. Poi arrivi tu fresco fresco solo perché tiene l'accento venezuelano. Carmen, pure saccio parlo spagnolo, basta aggiungere la S. Ios ti amos, tis amos e te voglio sposares. De ti, que venga de ti, pero que de... Però Davide, una cosa mo dice, ci stanno 50 gradi all'ombra, ti vai a vestire nero e ti metti pure un pantalone lungo. Ho capito che era fa un VIP, un fashion blogger, che da tenere un swag, un style e tutto quello che vuoi. Però fai l'acquafanza sotto i shell con la maglietta nera, per favore. Claro lo que sientes por mí. Visto con me. Ha parlato in napoletano. Voglio, ha imparato pure troppo in fretta, Davide. Davide, io non volevo dire che dovevi impararlo proprio subito, con i tuoi tempi, invece... Benerica. Y tú me quieres y yo te quiero, vamos a hacerlo. Vi state avvicinando troppo. Davide, ti stai avvicinando troppo, Virga, stai rischiando. Tu, Rico, con calma, stai rischiando. Oh, bene. Senza paura. Uè, con tuo sguardo, già stai guardando troppo. Con tuo sguardo che tieni intenzione di fare? Fammi capire. Davide, la voce di fuoco. Abbiamo capito, ma veri non hai troppe temperature, loco, perché già non mi stai piacendo. Un fuoco tieni in la bada, se no va a piano un bicchiere d'acqua e t'ha morto subito. Questa volta con Carmen Zarra. Napoli, te llevo mi corazón. Venezuela. Brava Carmen, brava. Io adesso, Carmen, voglio delle spiegazioni. O mi fai mandare un messaggio vocale o mi scrivi, ma io voglio delle spiegazioni sia a me che a Daniele. Sia a me che a Daniele.